Jürgen Grabowski, la grande leggenda del calcio tedesco, è morto all'età di 77 anni. Grabowski è stato fra i campioni del mondo nella nazionale tedesca, che conquistò il titolo domenica 7 luglio 1974, battendo in finale l'Olanda sul campo dell'Olimpia Stadium di Monaco di Baviera per 2 a 1. Due anni prima aveva conquistato il titolo europeo. Grazie a tutti.